Ehi, umida, come se l'avessero leccata, la folla, l'aria rancida, alita muffa. Ehi, Russia, a quando qualcosa di più nuovo? Beato chi ha potuto almeno una volta, almeno chiudendo gli occhi, dimenticarvi tutti, inutili come un raffreddore e sobri come acqua minerale. Tutti così noiosi, come se al mondo non ci fosse Capri. Ma Capri esiste, col suo alone di fiori, tutta l'isola è una donna in una cuffia rosa. Acceleriamo i treni verso le rive e la riva lasciamo, rollando il corpo sui bastimenti. Scopriremo decine di Americhe, in poli sconosciuti, sì, che ci riposeremo. Quanto siete fini voi, e invece, ecco, com'è rude la mia mano. Forse nei tornei, nelle battaglie, forse sarei stato la più forte spada. Che bello, dopo un colpo indovinato, guardare l'altro giù, a gambe divaricate, ed ecco il nemico, già dai suoi antenati, là, dove la logica della spada l'ha spedito. E dopo, al bagliore dei saloni dorati, tralasciata l'abitudine del sonno, passare tutta di seguito la nottata con gli occhi nell'occhio giallo del cognac. Finalmente, a pelirti come un riccio, sopraggiungere dopo la svornia al mattino e minacciare l'amata, infedele, di morte e gettarne il cadavere a mare. Trappiamoci via l'assurdità delle giacche e dei polsini, dipingiamo a corazza i petti inamidati, incurviamo il manico dei coltelli da tavola e facciamo tutti, almeno un giorno, gli spagnuoli. Dimenticato il proprio nordico intelletto, che tutti si amino, si accapiglino, si scapriccino. Uomo, la terra stessa invita al valzer. Su, ricama il cielo a nuovo, inventa e metti in mostra nuove stelle, così che, graffiando freneticamente i tetti, verso il cielo si arrampichino le anime degli artisti.